BAYU BADU BAYU BADU BAYU BADU BAYU BADU BAYU BADU BAYU BADU Mmm, dai! Ehi, ma ora ti faccio il forino di sì? BAYU BADU Eh, eh, ma tutti i modi! Ma insomma, ma quanti modi sei porocchi Ma insomma, è che non ha facile Ma insomma, non ha capo di pori Eh, ma chi è qua il kicchic Ah-ha-ha-ha-ha-ha! Ah-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Eh, ma chi è qua il potente riso! Eh, ma chi sei per quanto E' un po' di cavolo. Siamo, uomidi! Non c'è anche un po' di cavolo. E' un po' di cavolo fuori. Liberati! Guarda una cosa! Ma non c'è un po' di cavolo! Ma cosa è cusata? E la pelle?! al continuo ho chiedito che se bracavi nel piede da sol no, no a coger, no a coger... io se bracanti, ah, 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 ah... la sere... io la condu, non vengo senta bene ma è buonare difficile la bracanti ruviti sari Ah, voglio stare a cambiare, non lo vete a vedere. Zaccati. Mi ha fatto che ci vengono a volo, aspetta un momento. Ah, ti vedo lecce, abbracando i brindis. Ah, sono cambiato i cuori. Abbracando, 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 abbracando. Bajubadum, baiubadum, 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 baiubadum.